Dopo aver scritto un migliaio di poesie non riuscivo più a trovare come scrivere una poesia, un verso, niente. Ogni volta che trovavo un verso io l'ho già scritto. Per cui per quasi un anno non ho scritto più. Poi improvvisamente quando comincia a spuntare il fenomeno Grillo, mi riferisco agli anni 2010, al primo Grillo, allora mi arrivava senza che l'avessi mai chiesto il suo sito. E a seguito della frase che lui scriveva c'erano un sacco di commenti, che erano tutti commenti altamente incazzati, rivoluzionari, sono tutte pagine, eccetera, cose di questo tipo, che erano, diciamo, il cavallo di battaglia del Movimento 5 Stelle. Allora che facevo? Io mi ritagliavo queste frasi che mi piacevano e poi me le cominciavo a lavorare. Perché erano frasi proprio rivoluzionarie che destavano in me una sorta di subconscio passato. E per cui ho chiamato quella raccolta arrangiamenti. Poi ho cominciato a farlo cercando altrove e ho sempre cercato, diciamo così, di rielaborare qualcosa di cui alla fine dicevo, in fondo l'autore che mi ha dato lo stimolo è questo. Questa qua si chiama Giù la testa. Perché dovremmo ancora lasciarli godere? È arrivato il momento in cui devono essere giudicati per i loro crimini, per il loro non far niente, per le assenze dal luogo di lavoro, prima fra tutti il Parlamento, per gli stipendi favolosi, le indennità di partecipazione, i rimborsi elettorali falsi e gonfiati, le mazzette, i festini, i Rolex, le cure termali, i pranzi a sbafo, le auto blu, i favori, la sistemazione dei parenti, la manipolazione della giustizia a proprio uso e consumo, la privatizzazione di spazi e beni comuni, l'ostentazione di essere razza padrona. Togliamogli ogni rifugio, ogni nascondiglio, mettiamoli in croce a pagare il male che ci hanno fatto, che ancora ci stanno facendo. Hanno mangiato quel che ci apparteneva, l'aria con gli inceneritori e le raffinerie, l'acqua sversando veleni e rifiuti chimici, gli spazi di verde con la cementificazione, i diritti conquistati con il sangue dei nostri padri, la pensione, la dignità di lavorare, avere una casa, la facoltà di scegliere chi ci deve rappresentare. Siamo schiavi, i nuovi schiavi del nuovo secolo. La devastazione riguarda, oltre al portafogli, anche le coscienze, la certezza che avevamo nello Stato di diritto, quella che hanno definito democrazia, ma che è e rimane il governo di pochi lazzaroni. E vanno in mano perché serve a proteggersi, a difendersi, a perpetuarsi, un capitale economico immenso, schiere d'uomini armati davanti al tesoro, nascosti cavò fuori dalla nostra immaginazione. Non dobbiamo più perdere tempo, ma iniziare subito la cena collettiva, preparare i roghi dove arrostire i porci che per secoli si sono ingrassati con pezzi della nostra vita, con i nostri sogni, il nostro futuro negato, i nostri risparmi risucchiati dal vortice della loro voracità. Ci è rimasto ben poco da difendere, il nostro nulla, ciò che resta della nostra libertà. E allora che inizi il pubblico processo, si preparino le gabbie, attrezziamoci per smontare il giocattolo dell'oppressione, per riconquistare i nostri spazi ove fare i processi, pronunziare le condanne. Niente sangue, ma lavoro. Tu lavori per me, così come io ho lavorato per te. Se non ti piace, se ti stanchi,
se ti rifiuti, se sei giunto come noi sulla soglia della disperazione, se vuoi accampare diritti, ricordati che sei stato tu a volere l'abolizione dell'articolo 18, a cancellare il reddito di cittadinanza, a rubare altri 6 anni di vita prima di andare in pensione. Giù la testa! Rivoluzione. Chi si spaventa quando sente dire rivoluzione, forse non ha capito. Non è rivoluzione tirare una sassata in testa ad uno sbirro, sputare addosso a un poveraccio che ha messo una divisa non sapendo come mangiare. Non è incendiare il municipio o le carte al catasto per andare da stupidi in galera rinforzando il nemico di pretesti. Quando ci si agita per giungere al potere e non si arriva, non è rivoluzione, si è mancata. Se si giunge al potere e la sostanza dei rapporti rimane come prima, è rivoluzione tradita. Rivoluzione è distinguere il buono già vivente, sapendo godere sani, senza rimorsi. Amore, riconoscersi con gioia. Rivoluzione è curare il curabile, profondamente e presto, e rendere ciascuno responsabile. Rivoluzione è incontrarsi con sapiente sapienza, assumendo rapporti essenziali tra terra, cielo e uomini. Ostie sì, quando necessita, sfruttati no. I dispersi atomi umani divengano nuovi organismi e lottino nettando via ogni marcio, ogni mafia. L'applauso a Danilo Lodi. La voce di un poeta. La voce di un poeta è come una pistola. Fa scruscio e poi non lo scirocco vola. Scoprecchia l'altarente comunente e condanna la malvagità della gente. Il destro dallo fuoco smuove coscienza, scinge luciato come un filo di lenza, t'ammargia di sorrore come se chiove, s'assetta, te funge, fa quello che vuole. La voce di un poeta non tiene confine, corre per le vie come usando un talerine, a chiane scinne le trazzere della vita, e vive tra le libbre sfogliate con l'ita. È un pensiero diverso tra figlio e padre, e smercare le pensiere di certe politiche ladre, e schifeare una giornalista che fa disparità, è una lama potente che ti può tagliare a metà. La voce di un poeta è aria di cangiamento, è tramontana di luce sciusciata dal vento, è una scritta di mano che ne riporta la pace, è un grido di denunzia che firma e non tace. La voce di un poeta è una vasata per nuace, e dire chi duca si pensa l'avanza a buace, è lasciare postere un pezzo di cerevetto opposto di una spada e di un mantello. La voce di un poeta è una gran camorria, che ne picca, ne mutta e ne sciantolia, sta l'eco prezioso che chiamiamo poesia. Leggerò una poesia dedicata a Peppino Impastato, Rime del ribellione, di Francesco Billeci. Il poeta guarda antunno e ciuscia parole, per furricare lo silenzio che perce lo cuore, faccia una vicenda torta, capare ritta, casa ammuccia un turbinario di mennitta. Volano le versi, tinciute di chianto e sangue, sono le grida, vince un casotto di maggio. Con le campagne sbroricano l'ultimo ciato e smontano lo farso all'orda l'uncorpato. Si incizzano le parole, scoperchiano la verità, vive un tala memoria, sono pezzi di storia, sotto lo sguardo di una madre che si smanichia, e lo silenzio d'omene orbe è muto in tala via.
videro le rime del ribellione per mano du poeta. E stu giorno non è più una cucca o un falso profeta, è solo un alito di lu creato, a cuccarte e pinna, chianta a lucimento un garofalo con la tigna. Mafia da estirpare in Sicilia. In Sicilia. Questa è la frase. Questa è la frase. Sì. Mali cronici della inefficienza politica, amministratori pubblici disponibili, fattori progressisti e riformatori inghiottiti dalla corruzione, acquiescenze clericali, delinquenziale attivismo di speculatori affaristici all'ombra del potere per efficientare forza e consolidare consensi strategici per fare affari loschi e traffici illegali senza scrupoli né ideali ma con interessi propri, rendono la Sicilia da secoli impotente e prigioniera di ataviche e ottuse mentalità avverse ad affrontare iniziative per un polo di sviluppo rinnovato, aperto ed evoluto progresso che efficacemente investe i bisogni della collettività in base ad aspettative e potenzialità necessarie per il mutamento, quale sostenibilità ambientale, impegno sociale, competenze, operatività, imprenditorialità, produttività, legalità e capacità di adattamento, indicatori tutti per nuove aspettative e rimuovere le coscienze. La poesia si intitola Considerazione. Dicono che piloni di saldo cemento reggono varie ideologie, sistemi, economie. Eppure ho visto solo tra foglie secche e api di pino cocci di terracotta, funerei segni di ostracismo estremo. Sarà sempre così finché il potere non capirà la morale universale dell'umanità, emancipazione e libertà. L'ideale, dicono, è razionale, il logico può convergere con il morale. Lascia stare le memorie leviane, facciamoci leggeri e prendiamo il volo tutti insieme, arabe ed ebrei, americani ed europei, neri e bianchi, diversi e uguali, esprimiamo le infinite potenzialità umane. L'uguaglianza non è di questa terra, le radici appartengono agli alberi, non alle ideologie, né tantomeno alle utopie. Scettico. Il razionale e il morale non sono Machiavelli ossimoro di antitetiche essenze, ma categorie confluenti a comune felicità, come sole e pioggia, freddo e calore, che insieme danno vita alla bella stagione. Affascinava molto l'idea di ribellarmi alle convenzioni sociali e politiche, di sentire alle regole e mettere in discussione ogni pensiero religioso. Con il fuoco negli occhi sognavo il cambiamento sociale, ma la mia era solo una pacifica illusione, un pensiero di libertà da urlare al mondo. Il titolo della poesia è A rivederci compagni. Devo andare. Non posso più trattenermi in questo solco d'ombra. La tenace fiamma mi incendia la bocca con voce estrema. Inaspettata, dopo lunga clausura, sbatte la porta ancora e ancora, contro vento senza tregua, verso un altrove senza scorgerne la resa. Urlo che non c'è indulgenza nello sguardo di un Dio che ci tappa la bocca. Arrivederci, compagni. Schiudere il pugno fa male al coraggio, all'animale bastonato dal comando. L'ordine fa male, menzogna votata a servile. Per opposizione preferisco bruciare l'idea che hai del bene sopra il male, della verità che sostiene ciò che ti appartiene.
Arrivederci, compagni. Per il bellione preferisco urlare, fondere nella radice di questa fatica di fame. Oggi che mi pesa ogni invito ad andare, più non posso iniettarmi il silenzio di Dio. Arrivederci, compagni. Qui si muore nudi, con un bavaglio alla bocca. E fu il canto che sovvertì la china del dolore, e l'insurrezione ebbe il coraggio del mutamento, dalla luna al sole e dal sole a tutte le sufficienti lune che di sovversione si impregnarono. Sconfiggere l'acquato potere senza voci occulti ma con voci che gridano con forza come un cane il cui latrato suona dentro a un cuore puro. Quante difese e laceranti sopportazioni per chi dal supremo potere ne fece carne con sangue vivo. Il tormento che soffocò popoli che dal grido suo non volle mai tacere. La sofferenza che sacrificandosi non abbandonò l'ideale della polis, rispettosa della giustizia. La sofferenza come un severo giardino di marzo, con alberi e con sani germogli da custodire e da rigenerare per la demos dagli ideali partecipati e conficcati come pugnali nel petto degli uomini fieri per un pensiero fisso che non li affligga più, che bagnato lo fu dal pianto nel vivaio della sua fervida esistenza. Per una nuova città che non abbia mura di protezione, città aperte dall'uomo all'uomo, città rinata dalla sovversione, con nuovi colori e l'uomo al centro della rivoluzione del bene, con una lira in mano, canta la lirica della sovversione, mentre la malsana demagogia si avvia al suo segnato tramonto. Brucio le mie vesti al sacro fuoco della sovversione, difformi i miei passi si allontanano da un'omologazione a tutti i costi che ci rende sempre più poveri. Ricerco il silenzio, la quiete, lontano dai clamori. Tutto il resto non mi riguarda. Come un eremita sono alla ricerca di me stesso e di un infinito che pulsa proprio dentro di me. E se il cielo fosse terra? E se guardassi il cielo dalla terra, e se le nuvole diventassero verdi, e se tra i loro interstizi ne uscissero dei raggi dorati come fiori incantati, e se dei giochi di nubi fossero monti, e se ci fosse un lago celeste circoscritto dai monti, e se i colori del cielo fossero vita, e se questi colorassero la terra, sarebbero colori di pace e di allegria. Certo è che nella superficie dell'acqua essi a specchio riflettono con lieta armonia. Parto da me. Finisco con me. Questo è il messaggio. E quindi, siccome è la sovversione. Microfono più vicino. La sovversione è rivolta soprattutto allo Stato. Ok? Allora. Lo Stato. Mi devo chiedere in che Stato sono io? Mi conduco per sopravvivere? O sono un'immagine? L'illusione dell'immagine di Dio. Se digiuno, quanti giorni resisto? E se non bevo, disidrato la pelle, che sciocca sono a ripetere scene che già ho visto, ancor più se la notte contassi le stelle. Non riuscirei mai a soddisfarmi, ogni pensiero sovversivo mi prosciuga, una rottura continua per sfogarmi, poi raccogliere i cocci e metterli in fuga. Per cosa? Per chi sei sempre stato così? Chimere lontane, tramandate, fantastiche e vaneggianti, fiumi strani, con rabbia di un fuoco riandante, attacchi terroristici dentro di me, e sono tante. Ruspe pronte a ricostruire il pianeta. Siamo strani, folli, sentirci normali,
se è perso il senso di quale sia la meta, siamo uomini o animali. Aggredire il naturale habitat e raccogliere fiori, riflessi di specchi e polvere per farne ghirlande e dare gli onori, come crescere e nutrire generazioni future, se soltanto sedessi su uno scoglio e svuotarmi rovesciando la mente alle onde, svanirebbe in un tratto il mio orgoglio, quella maschera detta persona che si veste a secondo gli eventi, che tutto prende in nulla dona, trascura l'anima e i rivestenti. Solo potessi ricordarmi chi sono, io sono vita che tocca la terra, se sono qui io sono perdono, vesto il colore rosa, il mio fiocco, niente minaccia e cospirazione, nulla nel tutto, questo mi culla, sono d'esempio in ogni mia azione, che la mia prosa non sia malbrulla, abbia la luce del sole nel mare, brillante, splendente e speciale. Questo è il mio stato, l'amare. Rispetto le idee ed il sociale. Scrollo la polvere di sovversione, mi astengo da ogni conflitto. Ciò è individuo, l'indivisibile, sono l'unione. Per compagnia vado al convitto. Fraternamente vivo, mi nutro di agape. Esagerate, esagerata mi addolcisco di mondo. Stivo del miele, polvere e polline d'ape. Pittura e giorno, questo è il mio sfondo. Infatti, quanto... Una cosa sola. Sì. Facile, così sarei promossa. Cioè, non sono riuscito a capire se, sì? Da tutto quello che hai letto, io sto bene così, la potremmo concludere così questa frase. Oppure io non sto bene così, perché il modo con cui vorrei star bene non c'è. Non ho capito come stai tu. Il sovversivo è dentro, penso, di me, però anche di ognuno di noi. Che intanto ci perdiamo nel sociale, nel tutto, e poi ritorniamo a volere amare davvero. Cerchiamo di aggrapparci a quella cosa che è la convivialità, il convitto, per questo poi dalle ruspe che vogliono rifare il pianeta, poi concludo che preferisco fraternamente vivere andando in un convitto e fare agape con i miei fratelli, con ciò che è l'umanità. Sono così, cioè parto dalla sovversione per tornare a me stessa di ciò che io sono. Non si vuole spingere troppo, eh? No, vedo che sono sovversiva anche, perché all'inizio, non lo ricordi? Una sua rigenerazione. Sempre. Grazie. Spero di testimoniarmi. Va bene, credo che abbiamo esaurito. Sì, spero di testimoniarmi. Sì. Avevamo invitato Palma Civello a, come diciamo, ospite, anche se il termine ospite è modo di dire inappropriato, però come voi sapete e come tu avrai capito, si tratta di, diciamo così, di individuare qualcuno di noi e conoscerlo un po' meglio a fondo per le cose che ha scritto, quindi fatele passare. Sono fiori nel deserto, fragili e forti, che risorgono anche se sabbie tempestose piegano petali e foglie. Sono ali di cristallo che s'alzano alto in volo, e se si frantumano quando una freccia attraversa il cuore, ricompattano i frammenti con nuove forze, seppur sbilenche, riprendono il cammino. Sono luce dentro quel buio che minaccia i loro passi, e combattono paure e ombre senza voltarsi indietro. Sono stelle del mattino che s'alzano ancor prima dell'alba, per dare a chi le sa guardare segni di speranze. Sono fiumi in piena che travolgono sassi e fango, perché libertà è anche il loro nome e per questo non temono la morte. Sono tempesta che toglie le sozzure in un mondo a volte incatramato da scorie e pregiudizi, e quelle lacrime smarritesi sui loro volti tesi sono tesori che si accumulano nei cieli.
Sono sorgente, sono musica, ad uno spartito infinito, dove le note, tra pause e silenzi, intrecciano suoni che penetrano corazze. Sono il fiato di Dio, le donne. Lui è ogni donna. Sono la forza prepotente che tiene in mano il filo, perché il mondo non si perde in quell'intricato labirinto che è la vita. Ho scelto un'altra poesia che riguarda un po' con la memoria, ricordi, perché sono convinta che il nostro passato è importantissimo, questo lo insegnate voi quanto le nostre radici siano importanti, perché se non possiamo capire il presente se non abbiamo una conoscenza anche e una comprensione del passato. Io ho scritto una poesia che è Relico di Ricordi, dedicata a Poggio Reale e a mio padre. Poggio Reale è preso terremotato, in vista ormai Ruderi, c'è il mio Ruderi. L'ultima volta che ci sono andata con mio marito, eravamo io e mio marito da soli. Se ci fosse successo qualcosa, potevamo restare lì, nessuno se ne sarebbe accorto. Ci sono andati. Scusate. Prego. Contro ogni legge, sapevo, mi hanno spiegato da dove devo andare perché c'è il cancello da dietro. E non vi dico, c'era un po' di vento, le persiane che sbattevano, i piani di randaggi che mi sono venuto incontro. Una flotta di cani, erano qualche 7, 8, uno di loro, buonissimi questi cani comunque, uno di loro mi ha accompagnato e seguito a testimone mio marito fino a che io sono arrivata alla casa di mia nonna, che lì si è fermato e io sono rimasta lì a fotografare e a piangere davanti a quella casa, Rudere, dove c'è davanti sulla porta, al posto della porta un fico selvatico, là è pieno di fichi selvatici, e straziante andare lì, e non potevano scrivere questa poesia dedicata appunto al mio paese d'origine. Tra case abbandonate, rami secchi, ho raccolto respiri. Tra canne oscillanti e fiori ostinati ad aprirsi al cielo, sommersi da sterpaglie e ciocche di gramigna, ho cercato radici. E ogni passo che saliva era sempre più lento. E ogni sguardo tra le crepe era sempre più triste, mentre in compagnia di un cane, lui randagio insieme al mio cuore, cercavo tracce. Il vento alle mie spalle spingeva i pensieri verso ricordi lontani e scoloriti di bambina che aveva lì volti, nomi e voci calde. Intanto sbatte inconsapevole un'imposta, è rotta e sgangherata, ma sembra voglio dire ad essere viva ancora. Eppure ormai, da un tempo infinito, nessuno più si affaccia a quel balcone. Un fico grande, solitario, campeggia sulla porta che fu mia e si è impadronito di fessure e ogni mattone è diventato foglia. Non c'è più tetto. Di quella casa che mi vide ignara ragazzina, nulla c'è più in vita, nulla. Ma dietro l'albero che impavido troneggia, guarda di vestigia seppellite ormai da tempo, vedo due volti cari, sento gli odori che mi davano allegria. E in una foto in bianco e nero, scattata per non perdermi, conservo ogni memoria, reliquie di ciò che mi fu caro. Sempre per te, papà, viaggio nel tempo. L'altra poesia che ho scelto è una poesia dedicata ai morti in mare, nel nostro Mediterraneo. Una tematica che, come anche voi, sento molto. C'è il microfono. Si intitola Farazza e il mare. È Farazza che parla. Non avevo mai visto il mare. Sapevo che era grande, immenso, incontenibile. Sapevo che non aveva un solo unico colore, ma che possedeva tutti quelli del cielo e delle notti. Sapevo che era vivo, che parlava, che ascoltava. Sapevo che era ricco di tesori, che elargiva senza tenere il conto. Avevo visto un giorno una conchiglia e mi ero innamorato. Del mare portava tutto il suo profumo e dentro nascondeva la sua voce. C'era la guerra dentro il mio paese e c'era fame. E fu per questo che prese la mia mano. Mamma mi disse che finalmente avrei guardato il mare. Con me ho portato solo la conchiglia. Salito su un barcone, oh quanti eravamo, non mi aspettavo davvero che il mare fosse così grande, così immenso. Non mi aspettavo che avesse tutti quei ricami odeggianti e quella voce. Poi passano ore ed ore ed ore, io sempre lì su quel barcone, stanco, sudato, sporco, affamato. E poi non ho capito niente. Quando all'improvviso un gran gridare e tutti a correre, spingere e calpestare. Poi arriva un forte colpo e mi trovo ancora più vicino e posso fin anche accarezzare i pesci mentre scendo al fondo tenendo stretta la mia conchiglia.
e poi più nulla. Io, Faranza, che non avevo mai visto il mare. Talvolta, incupita da specchi che rifrangono disarmonie, mi incammino là dove nessuno deride i miei sogni. Soltanto la voce del vento, che sale da un mare amico da sempre, mi sfiora, mi parla, seduce e mi incanta. Regala quel vento, le gocce di un Mediterraneo che ha giocato coi volti e le mani di gente, che ha scritto le storie più belle e più strane, le storie di gente della pelle bruciata da un sole che arde e consuma, ma è arsura d'amore. Quel vento mi lascia negli occhi i colori più intensi e più caldi, mentre vedo i rami d'olivo che annodano i frutti più intensi e gli agrumi che spaccano scorze. Generosi profumi si mischiano alle zolle di terra inzuppate di sudore. Intanto respiro quel Mediterraneo che ancora una volta è culla preziosa e mi dona gli odori di erbe stregate e m'ubriaco di timo e di rosmarino, m'ubriaco di uve screziate d'un rosso inebriante e mi appago dei canti che giungono dolci dal mare e immagino danze convulse assetate d'amore. Nei capelli ho la sabbia, il sale, le alghe che scirocco rabbioso ho lasciato insieme a giacigli di foglie gogliose di aggi. E io, in silenzio, mi immergo nei palpiti nuovi portati da gabbiani che seguono rocce appuntite. Poi riprendo il cammino. Sono l'isola calda e smeralda.